Nelle campagne di Nugis, in località Tattinu, immersa in un bellissimo bosco di olivi secolari, troviamo uno degli esempi più belli dell'architettura bizantina in Sardegna, la chiesa di Sant'Elia di Nugis, realizzata probabilmente da maestranze greche tra il VII e il IX secolo d.C. La sua pianta presenta uno schema a croce greca con i bracci tutti delle stesse misure e al centro una cupola. La chiesa venne edificata probabilmente su un edificio precedente, probabilmente di epoca punica o romana, e adesso andremo a vedere ciò che resta di questa antica presenza. Si diceva dunque che la chiesa venne realizzata su un luogo in cui già precedentemente vi era una frequentazione umana. Da questo concio, in pietra vulcanica, possiamo vedere un torchio per pressare l'uva, un torchio di età romana, quindi probabilmente realizzato tra il I secolo a.C. e il II secolo d.C. Ci troviamo nella parte settentrionale e proseguendo negli altri bracci, che lo ricordiamo hanno tutti le stesse misure, possiamo vedere anche altre pietre che ci indicano la presenza dell'uomo in epoche precedenti la costruzione di questa chiesa. Proseguendo infatti nella parte orientale dell'edificio, in basso a sinistra possiamo notare un'altra pietra particolare, ben lavorata, ben rifinita, una pietra sempre di origine vulcanica, vedete, con un incavo al centro. Si tratta di un concio funerario realizzato probabilmente in età tardo-punica, tra il V e il III secolo a.C., quindi probabilmente su questo colle sorgeva un'area funeraria. Ma una delle cose più interessanti che abbiamo trovato in questo sito è una particolare incisione che troviamo anche in altre chiese medievali della Sardegna, a volte anche in numero abbondante. È un'incisione appena percettibile, vedete, si trova su questo concio perfettamente lavorato. Al centro possiamo notare questo simbolo, un simbolo che risale probabilmente ad un periodo inquadrabile tra il XII e il XIII secolo d.C. Di cosa si tratta? Si tratta di un'orma del pellegrino. Ora, era in uso presso i pellegrini che facevano appunto i loro percorsi interni alla Sardegna, qualora appunto raggiungessero una meta di pellegrinaggio lasciavano un segno che indica appunto il calzare medievale. Ora, è probabile che la chiesa di Sant'Elia fosse una delle tante tappe che i pellegrini appunto percorrevano, raggiungevano prima di arrivare alla meta ultima, che era la chiesa di Sant'Antioco nell'omonima isola, per rendere onore alle spoglie del santo martire.